C'è un buco Adri, vedo ancora quel cazzo di cosa davanti a me C'è un buco Non lo avevo proprio visto È entrato nel regno degli uomo sessuali Ma forse a lui sta bene Vediamo quanto può reggere il suono Una, due, tre Tre non basteranno per sopravvivere là sotto Dovrò dargli una mano Mi unirò al party Stilton Come va Alano? Adri, da quando è che hai cambiato sponda? Dobbiamo fare dell'ossidiano Cazzo dire? Se butto l'acqua nella lava si creerà l'ossidia Ah, ovviamente ciò ha portato della vodka Qualcuno qui dovrà soffrire Ma Adri, al di là della lava ci sono dei mostri a forma di fidget spinner Che sono attivi sessualmente Perché mi guardi il culo? No Adri, ti prego Quei mostri hanno una minchia lunghissima e puntita E ciù, non è ancora giunto il momento di essere a 90 Ahia! Ahia! E ciù, senti Mi fa male il culo ma guarda quanta droga Adri, sono fattissimo ma almeno non mi hanno stuprato Mi sa che dovremmo rimediare a questo Ciao! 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 Grazie per la visione!